Sono un'emigrata italiana. Faccio parte degli spaghetti freser. Guardi un po' di zufu parais. Io però prego parliamo italiano. Oh, benvenuti a San Demetrio, pecorelle smarrite. Grazie, Don Rocco. Questi sarebbero gli ometti di famiglia, ma come sono grandi. Bevibile. Che cazzo, bevibile. Oh, che è questa parolacce. Questo vino è divino. Ciao, questo è il fratello di Fermi. Ah, sì, Fermi è lussemburghese. Lo conosci già, però? Sì, sì, di vista. Anch'io sono russemburghese. E li chiamo Claudio. Ma hai un nome italiano? Sì. Ah, io sono Ciorstina. Anche tu vuoi italiano. Eh, giusto. Comunque, Claudio, non c'è da stupirci se noi abbiamo un nome italiano. Siamo sul titolo di San Demetrio. E San Demetrio non sta accettando i cammini di qua. Noi. Noi, è russo. Sento la nostalgia del passato. Dove la mamma mia ho lasciato. Non ti potrò scordare, caffetta mia. Ma è proprio necessario prendere la lista dei peccati per la prima confessione. Ma certo. E che io non so cosa scrivere. Ma qualche peccato l'avrai perfetto, no? Eh, forse ci sarebbe uno, ma non sono sicuro che è un vero peccato. Ho pregato più volte Gesù e San Demetrio di farmi toccare le tette di una ragazza che si chiama Rita. Claudio, andiamo in chiesa. Passo Romero. È un peccato. È un peccato. È un peccato. Grazie a tutti.